No, staci sopra a frizione, stai fermo col pedale che lui lo rilascia troppo. Stiamo in moto prima che scalda un po'. Appena senti che attacca, tu stai fermo. Dai, tiriamo via i cavi. Sfrizzona, sfrizzona. Via i cavi. La camera porta... Chiara il termo dietro. Si scalda un po'. Vai, vai, Davide. Si. Io non devo fare niente, eh? Reze. Eh? Facciamo il reze. Vai, reze. Chi si scalda un po'. Fatale un po' Trello sarebbe La strata un po' F Cela è reale. kt Too late, eh? Ascolta un po' Trello,öh시면 bene di rispikat oro. Sfrizzano, pesce omero. Bosite? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.